Avvento Poetico 2020 numero 23 21 dicembre Il grigio, quando ha l'espressione calma e il mare rispecchia le linee delle sue mani, all'aria di uno che sa custodire i tuoi segreti, forse è meglio di un giallo forte che vorrebbe subito svelarli sul distendersi dei suoi raggi. Quel suo denso oscuro non è solo la sorgente di pioggia e fulmini, è la cassa armonica, il disegno di un volto coperto, ma partecipe, esperto di ascolto empatico. Non ti parlo di cose tristi, ma d'amore, perché il rosso è spesso un grigio dal cuore accogliente.